auguri paparini eh, ci mancherai eh nooo non so se ci manchi più saluri da parte saluri da parte si saluri da parte mettiamo un po' di crisantella si ha detto... si è buono ehi papà 1 2 3 ciao figlio capriaca manco vista paparino paparino, questo non mi ha colto paparino la voglia dello spiragone con la pala oh nooo questa cosa, la flette la voglia dello spiragone la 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 oh l'importante che stiamo vivendo alla fine in ogni caso paparino se che stessi messaggio stessimo venuto secondi, fermate, rilassate eh state bello tranquillo fate passare sta porco l'ostia de fre e poi dopo di che ho i tecnici e sparcare picca picca su ballonina paparino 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 Grazie a tutti.